Oggi è un giorno in cui prende la malinconia. Solo a vederti mi batte forte il cuore, così forte che impazzisce. Come un folle, che per farlo smettere non devo parlare di te. Il risultato di queste parole non so quale sia. Non trovo ancora quelle giuste. Come poesia vorrei tornare indietro e rincominciare da capo. Altre infinite volte, tanto quanto bastano per arrivare al giorno dopo. E quello seguente, ancora e ancora, finché il mio cuore non impazzirà. Ma domani si vedrà.